fosse nato a New York, interpretare l'americano di Napoli era scritto proprio nel destino? Probabilmente sì. Si prova al Diana e si canta. 5 giorni dal debutto nazionale, lo scugnizzo Doc Saldavinci, nato per caso negli Stati Uniti, affronta con baldanzoso timore reverenziale il primo musical su Renato Carosone, l'americano di Napoli, rivoluzionario contaminatore delle radici musicali partenopee. Carosone è stato uno di quei fondatori dell'innovazione. Con il cuore nel passato e la testa nella modernità ha fatto cose da pazzi. Complici irrinunciabili il GG di Giacomo di Giovanni Imparato, il Peter Van Wood di Pietro Botte, l'irresistibile Fred Buscaglione di Forlenzo. Oggi usa il remix di un DJ per scoprire un'altra maniera di fare gli americani. Questo spettacolo guarda il pubblico che conosce Carosone e che morirà, se ne andrà in soluclo, ma è fatto anche per i sedicenni che hanno il diritto di poter ballare con la musica che appartiene ai loro nonni. Ma alla fine tu vuoi fare l'americano? Ma io gli fu napoletano, gli fa l'americano a Napoli.